Allora, diciamo che io ho iniziato a suonare jazz perché sentivo di avere il bisogno di imparare di più sull'improvvisazione. Quando ho iniziato io c'era un grande musicista nel rock, nel progressive, un tastierista pazzesco che era Keith Emerson e Judy Lee, perché poi c'era Brian Auger, suonava gli Yes, avevano anche loro un pianista incredibile, un organista. Poi alla fine io sentivo il bisogno di approfondire il discorso dell'improvvisazione e quindi questo è stato principalmente il motivo per cui io ho iniziato a suonare jazz, perché c'era chi mi faceva ascoltare Oscar Peterson e non mi piaceva. Dico, non mi piaceva da ragazzo, nel senso che per me erano troppe note, troppo virtuosismo e poi ovviamente quella era l'epoca dello psichedelico, per cui forse mi serviva qualche altra cosa. Quando ho sentito McCoy Tyner suonare My Favorite Things nel quartetto di Coltrane, allora lì dissi, ah, però se questo è anche, se anche questo è jazz, perché jazz ha fatto passi da gigante, in 100 anni ha fatto quello che la musica classica ha fatto nel doppio del tempo, insomma, e quindi se sbagli ad ascoltare e ascolti la persona sbagliata, il musicista sbagliato, puoi dire no, il jazz non mi piace, non è questo. Invece il jazz è tante cose. E quando io ascoltai Coltrane, che era in quegli anni molto psichedelico, suonare un temino facile facile come My Favorite Things e poi improvvisarci sopra in quella maniera incredibile, allora ho detto, beh, allora se questo è jazz, questo è un modo, io devo impararlo. E poi è arrivato Bill Evans, Jarrett, Hancock e tutti i grandi maestri, Art Tatum, poi con gli anni tu torni indietro, però quello che consiglierei a un musicista è di seguire un po' l'istinto, ma non di non fissarsi su un singolo genere o su un singolo autore, perché altrimenti si rischia di diventare schiavo di ciò che più ti piace. Quindi secondo me bisogna cercare di improvvisare un po' su tutto e in questo modo cercare hai più opzioni per cercare il tuo linguaggio, perché fondamentalmente il jazzista è fine a se stesso, cioè è un caposcuola praticamente. Ogni jazzista è se stesso che mette la sua improvvisazione al servizio della musica. Non ci dovrebbe essere la copia di qualche altro musicista, anche se ovviamente la personalità di uno come Coltrane ha influenzato tantissimi altri sassofonisti. Io credo, come poi sto citando anche Duke Ellington disse il jazz è fatto di un caposcuola e di tanti altri che lo seguono. E io dico che il jazz deve essere fatto di tanti caposcuola, quindi ognuno deve seguire la sua idea.